Ciao a tutti ragazzi, ben ritrovati in questo nuovo video. Allora, oggi volevo farvi vedere Minecraft, il mio mondo. Quindi vi volevo farvelo vedere. Ho fatto alcune cose, non ho mai fatto un video con Minecraft, ma forse in futuro lo farò. Allora, alziamo un po' il volume. Aspettate. Allora, aspettiamo un po'. Ecco. Allora, Attenti. Allora, ragazzi, io sono qui, vabbè. Siamo in creativa perché volevo farvi vedere il mondo. Allora, qui ho fatto un campo da pallavolo. Guardate, l'ho fatto io. Davvero. Guardate. Poi qui ho fatto un grosso grattacielo dove dentro si può entrare. Guardate. Perché ci sono i mostri? Allora prendiamo la spada. Oh, mi si bugga. Perfetto. Allora si va su al piano di sopra. Volevo farvi vedere. Ecco, qui. Se veniamo qui, veniamo di qua. Guardate. Allora, si sale. Guardate quanto è alto. Quanto è alto. Allora, aspettiamo. Guardate. Ecco, siamo qui. Su. Allora. Ora, guardate, ho fatto questo apposta per guardare il mio mondo. Allora, poi ora si va giù. Allora, come vedete qui, ho fatto un campo da calcio, l'ho fatto io. Allora, qui c'è l'entrata. Ecco. Qui c'è entrata. Ecco. Ma perché ci sono gli animali? E i mostri e tutte queste robe. Ecco. Qui ho messo anche le bandiere, la porta, poi il pallone e il tabellone con scritto 1-0. Ora si va su per guardare meglio il nostro campo da calcio. Allora ci ho messo tanto. Guardate, così si può ammirare meglio la partita. Anche se non c'è. Allora. Ecco. Allora. Ora si va. Ora qui ho scritto il mio mondo. Poi qui. Allora. Qui ho fatto una fontana. Qui una piscina. Ora si va sopra. Una bellissima piscina. Allora, guardate. Ui! Ecco, e ci ho fatto anche i tappeti, quelli lì per tipo gli asciugamani, dove puoi sdraiarti. Poi qui ho fatto la stazione del treno, qui con le panchine, e qui basta che metti il vagone e puoi andare, che sarebbe tipo il treno. E ho fatto tutta questa ferrovia, diciamo. Però vabbè, non perdiamoci in chiacchiere. Qui, come vedete, ho fatto, non so perché, un trampolino. Non lo so perché, ma l'ho fatto perché mi è venuto col tetto fatto a modo. Se era una casa era venuta bella. Allora, poi vi faccio vedere qui. Ecco. Allora, qui si va e si sale perché ho fatto tipo una casa sull'albero. Ora vi faccio vedere. Ecco, ho messo il letto, poi le ceste le ho riempite
pieni di cose. Guardate. Poi ci ho messo qui il tavolo per gli incantesimi e un'incudine qui. Ecco. Poi passiamo per di qui, possiamo andare in questa tipo una specie di stanza dove ho messo il cibo, ma solo qui, in questa cesta, invece quest'altra è vuota. Ne dovrò prendere altro cibo e metterlo nelle ceste. Poi qui vi faccio vedere dopo. Qui se si va, allora abbiamo tipo un ponte dove porta alla mia casa. Allora, questa è la mia casa. C'è il letto, poi c'è la chest pieno di robe, poi anche, aspetta, queste robe non ci servono, mettiamo un po' di robe, ecco, e un'altra chest, poi un'incudine, poi aspettate, ecco, poi la fornace e ora si va giù, su. Allora, tipo, qui è tipo una libreria, non so, mi è venuta, guardate, secondo me è carina. Qui c'è tavolo per gli incantesimi e a me mi piace. Poi con la casa qui abbiamo finito. Vai. Ora vi faccio vi andiamo a vado a farvi vedere cosa ho fatto qui. Allora qui ho fatto, per non scendere dall'albero per le scale, mi butto da qui, ho messo i blocchi di gelatina così non mi faccio male e così scendo e eccomi giù. E poi cosa ho fatto? Mi sembra niente, vi ho fatto vedere tutto. Allora, in grattacielo ve l'ho fatto vedere, vi ho fatto vedere tutto. Poi in quella zona lì, in quella lì, vorrei fare, beh, in futuro, quando farò gli episodi, i video con Minecraft, vorrei pensare a cosa fare e fare quella cosa. Allora, io vi ho fatto vedere il mio mondo. Questo è tutto quello che ho creato io. Allora, spero che questo video vi sia che questo video vi è piaciuto. Se è così, non dimenticate di mettere un bel like e se vi è piaciuto lasciate un'iscrizione. Beh, iscrivetevi. Allora, con voi è stato Davide Best. Alla prossima, ciao.